5 4 3 2 1 vai 30 tornate sinistro 50 tornate 50 tornate destra per tornate sinistra 200 tornate sinistro 200 tornate sinistro 50 tornate destro bella bella 100 jump 100 mettine 2 50 tornate destro per tornate sinistro bello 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 stai a sinistra per destra sinistra in sopra levata 300 300 pettine 4 400 pettine 2 no no non riesci a prenderlo no non ci arrivo figa carlo rossi stai a destra entra forte ritarda per tornate destro intornate sinistro 400 pettine 4 400 400 pettine 2 400 pettine 2 scusami scusami bello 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 300 tornate destro no leva per pettine stretto tornate destro pettine stretto va in prima variante frena avanti frena avanti via sono stai a sinistra per pettine 2 roggia per toboga roggia per toboga roggia per toboga sinistra 2 lunga chiude sinistra 2 lunga chiude per tornate sinistro bello bello lesbo 1 no pettine no pettine vai dritto bello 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 lesbo 2 normale 200 pettine 3 veloce ascari vai dritto ascari vai dritto gas ascari vai dritto 200 stacca dopo il ponte pettine 2 veloce 300 fine prova vai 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 buona fai una gioia fai una gioia fai una gioia vaffanculo vabbè però almeno mi sono divertito secondo me questa è andata bene eh te musica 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 musica